Grazie crowd e ti voglio tanto bene Oh papà, questo è il compleanno più buono del mio figlio Ma non mi ricordo se vuole ammazzare Omer o Bart Omer Il mio nome è Omer, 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 Omer Ti faccio la stessa cosa di tutti i regali Ma sono un po' di attenzioni E per le notizie riguardanti l'ambiente Gli scienziati hanno annunciato che ora l'area di Springfield è dannosa solo ai bambini e agli anziani Ah ah, nitico E ti voglio uccidere Sono Dusty il clown e io ti ucciderò Ah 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 Ah